Per compensare la perdita del paesaggio che avevo intorno a me, guardavo in su, guardavo verso le montagne. Non ho guardato con la stessa attenzione i fiumi. Su scale diverse, un albero e un fiume si assomigliano. Un fiume in piena. Potete immaginarlo come una grossa canna dell'acqua e provate a immaginare che questa grossa canna in pressione a un certo punto vi scampi via e riprenderla diventa difficile. Dovete dire l'acqua, dovete mordere la parola. Mar de Molada è una maniera di raccontare tutto questo mondo che sta sopra con quello che circola sotto. L'acqua di superficie, l'acqua che entra in falda. È questo che vorrei provare a raccontare.